Questo gioco lo faccio a volte con i miei amici, si chiama scienziati filosofi che tu però non sei né scienziato né filosofo devi impegnarti, è una stupidaggine, però ci puoi passare le ore i tuoi occhi sono la tua bocca e la tua bocca sono i tuoi occhi ed è assurdo se ti ci impegni a pensare, tipo così ma tipo se piangi? bello, aspetta, bravo, filosofo scienziato, bravo, aspetta se ti guardi attorno sospettoso bello, aspetta, vediamo con la coda dell'occhio e invece se vieni